Dottoressa Destro, cosa sta determinando l'invecchiamento sul nostro territorio? Allora, l'invecchiamento si può dire che è la piaga ormai del secolo, già dal terzo millennio, e l'invecchiamento ha invaso il nostro sistema mondiale. Si pensi che ci sono tanti malati di demenza perché purtroppo la geriatria, l'anziano è già malattia di per sé quando arriva a perdere le funzioni, il che questo comporta che la nostra società non è ancora organizzata sul territorio ad aiutare sia le famiglie ma soprattutto i nostri anziani che invecchiano, diventano sempre più fragili e il loro percorso ormai diventa veramente disastroso sia per l'economia, diciamo per quanto riguarda la sanità, ma sia anche per le politiche sociali. Cosa bisogna fare? Allora bisogna fare innanzitutto organizzare bene i territori, non tanto vedere l'uomo non come malato ma come farmaco, ma vedere l'uomo nel suo globale, prendere proprio con l'unità di valutazione multidimensionale in cura il nostro paziente che va dai 65 anni in su, fare una giusta prevenzione, fare una giusta valutazione con quello che noi siamo abituati a fare e cercare di sviluppare sul territorio quello che è le programmazioni delle politiche sociali. Cosa bisogna fare? Bisogna fare innanzitutto dei centri diurni che si occupano di questi anziani soli, perché il dramma dei nostri territori, dei paesi dell'entroterra che sono privi di sviluppo, purtroppo portano i nostri giovani fuori e quindi a lavorare. Queste famiglie ormai non esistono come in un tempo, ormai restano poche sono le famiglie che si possono occupare dei genitori e quindi c'è un cambiamento socio-culturale, quindi ogni persona ha un dramma dietro di sé. Ecco che il medico deve, innanzitutto soprattutto il geriatra, prendersi cura e a cuore tutte le situazioni che vanno sia dalla parte geragogica ma anche dalla parte clinica di questo paziente, cercando le soluzioni ottimali che l'accompagnano con dignità fino alla morte.